Ciao a tutti amici di SBAM, io sono Cook. E io sono Max. Allora, stasera andiamo in Cina, nel paese dell'Oriente, per vedere un bellissimo AK cinese Type 56. Ok, allora iniziamo a contestualizzare un attimo quest'arma nella sua storicità. I cinesi negli anni 50 adottarono il sistema AK nel loro esercito. Nello stesso anno avevano adottato già l'SKS, quindi sia l'SKS cinese che l'AK cinese li troviamo nominati come Type 56. Tutto Type 56, come gli americani con l'M1, tutto M1. Quindi a differenza dei sovietici, che prima provarono a partire con la tecnologia dello stampato per poi trovarsi a dover passare al fresato nell'attesa di migliorare le proprie conoscenze industriali, i cinesi partirono direttamente con la tecnologia fresata nei loro AK militari e in un secondo momento passarono invece allo stampato. E quindi questo qua vediamo che è una produzione civile che si rifà alla seconda variante del Type 56, ovvero col fusto stampato, in lamiera stampata. E questo qua è uno dei primi AK cinesi fatti per il mercato civile americano negli anni 80. È uno di quelli che la chiamano i pre-ban, che oggi hanno un valore inestimabile, perché sappiamo che dal 1986 mi pare, sì, comunque con Reagan cessò l'importazione di armi dalla Cina, e quindi là, per esempio, oggi una K del genere arriverebbe ad avere un valore incredibile, inestimabile, anche se appunto è una produzione civile. Ma tornando appunto per finire la breve contestualizzazione storica, appunto i cinesi li ebbero in ordinizzazione. In un secondo momento cessarono di farli con la particolarità della baionetta pieghevole, perché penso adottarono il calcio pieghevole e abbandonarono la baionetta a spiedo, per poi passare negli anni 80 al Type 81. Al Type 81, che era quell'ibrido AK SKS stranissimo e bellissimo, che purtroppo oggi lo hanno solo i canadesi. Gran culo, perché sarebbe un pezzo bello, veramente figo quello lì. Ma torniamo al nostro AK. Quindi questa qua è una produzione, abbiamo detto, è una produzione civile, quindi nata in semiautomatico, senza demilitarizzazioni strane, con tutte le seguenti rotture di balle a livello burocratico e di classificazione. Questo è un modello sportivo. Perfetto. E in che calibro? 7,62x39. Evergreen, solito classico calibrone sovietico. E quindi direi che la contestualizzazione storica la possiamo far finire qua, visto che è un modello civile. Concentriamoci sul modello, sull'esemplare in sé, che è del nostro Max. L'abbiamo già visto abbiamo già visto la prova di tiro nei bellissimi. Adesso lo guardiamo un pochino più nel dettaglio. Vai Max, inizia a fare un pochino di... Allora, partiamo dalla volata. La volata, a differenza dei modelli russi, non è filettata, non ha la famosa fetta di salame, quindi non c'è possibilità di montare nessun tipo di compensatore. Sì, questo solo nei modelli vecchi, perché poi i cinesi con i modelli nuovi... Più che altro nei modelli civili, perché so che mi dicevano che nei modelli militari, o comunque in alcuni modelli militari di Type 56, la volata filettata col coprivolata c'era, mi pare di aver sentito. Però appunto sì, nei civili la volata filettata non c'è. Poi, a differenza degli AK russi, abbiamo la protezione superiore per il mirino. Qua è chiuso, come nell'SKS, probabilmente hanno copiato un sistema che a loro piaceva. E la canna è cromata, e questo gli dà un bel vantaggio quando c'è da sparare del surplus, perché da pulire poi è molto più semplice. Per il resto la meccanica è uguale. Classica meccanica K. Vediamo appunto i legni, che sono di un legno decisamente superiore a quello degli SDM che vediamo oggi. Sì, sembra più duro, abbiamo controllato. Non è stato dipinto ovunque. Esatto, e decisamente non sono i legnacci da soft air che troviamo sugli SDM moderni.
Però per il resto vediamo le classiche Whitley Parker. Ah sì, qua questa, però non so, io mi rifiuto di pensare che ci abbiano messo, perché quando gli americani li volevano fatti bene questi affari qua, e quindi mi sembra strano che China ci mettessero. È regolamentare, va bene, dai. Ma secondo me ce l'ha messo un qualche ex proprietario, tanto te l'hai preso usato, no? Sì. Questo magari è capace che l'ex proprietario l'ha persa e ci ha montato una Parker. No, però ci sono delle Parker anche qua nel calciolo, no? Inizia a crollare il castello di carte. No, forse se ne fregano. Come tutti gli AK, c'è il kit di pulizia nel calcio. Esatto. Vediamo se mi inchiavo il dito. No. Vediamo appunto le particolarità degli AK di produzione cinese, ovvero questo calcio corto con la gobbetta così, molto tipico dei cinesi. E l'attacco della cinghia che è sotto invece che di lato. Forse quella è l'unica cosa un pelo scomoda. Che è quando te lo devi portare in spalla. Che se no è molto più comodo con l'attacco della cinghia laterale. Come i 74. Qua vediamo che l'impugnatura, e anche questa è la classica impugnatura in legno tipica degli AK di produzione cinese. Quando invece ci spostiamo a parlare della meccanica, vai. Culo. Boh, vai. Cosa possiamo dire? Mi sembra uguale a tutti gli AK che abbiamo aperto finora. Sì, vediamo che se smontiamo la molla, vediamo che il sistema di sgancio del cane è double hook, quindi con due denti di sgancio. Tic. Come ti sembra? Lo scatto è... Per me gli scatti sono tutti uguali. Lo scatto è delicatino, non è lungo, è il classico scatto da K lungo, da KM, che è lungo e poi c'è una certa sgancia, non è in due tempi. Ecco, in questo devo dire che è superiore alla K di Yaqui ed è superiore all'SDM, perché l'SDM ha il doppio stadio, ha la precorsa, arriva contro e poi ha il secondo stadio che è netto. Invece questo qua è un rollover, cioè tu tiri fino a una certa che sgancia. A me non piace, mi fa cagare a me il rollover. Il rollover mi piace molto di più quello dell'SDM di Yaqui. Però vabbè, insomma, è una cosa. Vediamo che il pistone, il portaotturatore è satinato, a differenza dell'SDM che è in bianco, mi pare. Sì, è vero. No, l'SDM, scusa, è brunito, è verniciato, tipo quello militare russo. Invece questo qua è satinato, portaotturatore. E poi affanculo. Ok, così. Poi l'unico problema che abbiamo riscontrato è che alcune cartucce commerciali gli danno dei problemi con il tiro semiautomatico, perché mi fa dello slam fire. Non sempre, spara la coppia di colpi. Sì, batte in chiusura e me lo fa sparare. Qualche colpo di fila me lo fa. Con le Sellier Belleau è un problema comune, quindi diciamo che abbiamo risolto usando il surplus, che dà degli inneschi più duri, oppure ricaricando con i CCI. Esatto, gli inneschi CCI, che sono notevolmente più duri, hanno risolto il problema a livello di cartucce ricaricate. In generale sì, abbiamo visto che le cartucce Sellier Belleau, anche con appunto preoccupandoci di sgrassare bene a modo il percussore, che era già sgrassato di fabbrica, non sono come i militari che arrivano con spesso reduci dalla riarsenalizzazione, che sono pieni di cosmolina e hanno il percussore sempre inchiodato alla cosmolina, che quello può dare dei problemi gravi anche di tiro fuori batteria, ovvero con detonazione della cartuccia otturatore non del tutto chiuso. Qua lo slam fire, quando il percussore è pulito, è semplicemente che per inerzia lo spillo percussore in chiusura arriva contro l'innesco, e se l'innesco non è durissimo parte il colpo e quindi ti spara le coppiette. Però appunto è un problema abbastanza risolvibile semplicemente o con la ricarica usando inneschi CCI che sono duri, oppure usando il surplus militare, che tanto va benissimo. Abbiamo visto che il surplus militare cinese
con questo AK qua abbiamo visto che il surplus militare cinese è precisissimo. Queste qua sono le ultime cartucce, quelle che sono arrivate sul mercato, laccate di marrone. Ci ho sparato 100 metri con questo, quando te l'ho tarato ha fatto delle rosate così da 7 centimetri, cioè ha tirato come un Garand. Infatti lo voglio riprovare, perché l'ultima volta ero arrivato a portartelo in centro, ma adesso voglio tirarne una rosatona grande per vedere se mi tiene i 20 colpi. Sono contentissimo di fare delle rosate. Poi la compatibilità con i caricatori: abbiamo provato vari caricatori, da quelli di metallo cinesi, anche modelli russi e dell'est Europa. Abbiamo provato quelli di plastica bulgari, che mi sembravano brutti ma non mi hanno dato problemi. Poi abbiamo preso questi qua nuovi in plastica con inserti in metallo, ma anche questi sono carini. Tra l'altro questi con l'old open, una chiavica che non serve a niente, però vabbè, costavano poco, li ho presi. ok, quindi andiamo a vedere. Cosa? No, andiamo a vedere. No, niente. Cazzo c'è da vedere. Gadget. Vai, spara i gadget finché sei carico. Allora, spara i gadget. Ping ha rifornito con tutte le minchiate possibili e immaginabili. Giberna portacaricatori Type 56 da 5 alloggiamenti. Questo dovrebbe essere puro surplus cinese. Sì, tutte scritte in cinese, sì, traducetele perché non mi frega niente. Qua c'è il porta boccetta, qua è il porta kit di polizia. Chissà perché lo mettevano fuori quando sta tutto dentro il fucile. Boh. Poi anche questo da AliExpress, chest rig da 3 caricatori e 4 alloggiamenti che originariamente erano pensati per le granate. Poi ci puoi mettere dentro le merendine, i saccottini ci stanno perfetti. Tra l'altro questo chest rig, sempre Type 56, copiato da tutto il mondo, perché è stata la base per tutti i chest rig futuri. Tra l'altro cordura, tutta cordura dura, gratta da matti, ma non si rovina. Meraviglioso. E questa roba qua l'abbiamo trovata, si trova a che prezzi? Ma viaggia tutto sui 15 euro. Proprio. Quindi già con spedizione inclusa. Sì, spedizione inclusa. E ci hai preso anche, per questo ci hai preso anche la cinghia, questa mi pare. Carissima cinghia, che tra l'altro è sbagliata perché è una cinghia per l'SKS, l'ho scoperto dopo, però prima ho visto il prezzo di 3 euro. Dai, cosa faccio? Non la compro. 3 euro di cinghia, dai, va bene. Tra l'altro anche questa è in cordura con i laccetti di cuoio, ho dovuto spingere. Perché quella della K come dovrebbe essere quella della K cinese? Quella della K cinese dovrebbe essere qua davanti sempre in cuoio. Mm-hmm. Ma qua dietro dovrebbe passare come nel modello russo con il tessuto dentro alla ghiera. Cioè non c'è il laccetto di cuoio. Ma scusa, domanda scema, non è che è la stessa, semplicemente basta toglierci il laccetto? No, perché poi non riesce a farlo passare nella fibbia di metallo. Dovrei farlo uscire, è un casino. Ok, cioè, va bene. Poi, se giusto vogliamo vedere... Però quella originale cinese non l'ho mica trovata. Ah sì? Si trova solo l'SKS su AliExpress? Esatto. Ma insomma, te stai parlando di AliExpress o anche di qualche altro sito dove... No, io ho guardato solo AliExpress. I siti esosi non li hai guardati. Neanche per sbaglio. Va bene, allora direi che come ultime cose possiamo dire che intanto qua non abbiamo slitta laterale. Ah no, non abbiamo nessun attacco per la slitta laterale. Questo un po' mi dispiace, perché un red dot stupido volevo metterci anche quello di AliExpress. Però appunto c'è la possibilità sempre di montarci quell'affare sì, strana. Ci sono un sacco di modifiche. Com'è che si chiama quella slitta? La Master Mount. Ok. La Master Mount, poi c'è quell'altro sistema che va a togliere l'attacca di mira e a metterci una piccola rail qui, oppure il sistema che va a sostituire il gas tube per metterci il gas tube con la rail sopra. Però a me mi è sempre piaciuto di più il sistema. Sì, dà più l'idea di stabile. Sì. Poi vediamo addirittura che il mirino a me sembra uguale per tutti gli AK, 100, 200 fino agli 800, sì. E l'alza da battaglia. Questo l'hanno fatta bene. Allora, diciamolo bene, perché l'ultima volta siamo stati bacchettati. Siamo stati bacchettati, ma neanche a ragione, perché non conoscete le armi russe. In realtà no, come avevo detto, l'alza da battaglia è posizionato leggermente più in alto. E giustamente come deve essere, a differenza dell'SDM che ha una basetta fatta un po' a culo,
Dall'alzo da battaglia ai 100 metri c'è una discesina, insomma è perché è più bassa. L'alzo da battaglia era quello che doveva battere tra i 50 e i 300 metri, creando una zona di pericolo. L'alzo specifico per i 100 metri giustamente è un po' più in basso e poi torna a salire, quindi diciamo che anche l'alzo, a differenza che nell'SDM, è fatto meglio, insomma è fatto come deve essere un alzo da K. Poi è graduato fino a 800 metri, fino a tantissimo. Ma chi ci vede 800 metri? Esatto, quindi lo rimettiamo. No, aspetta, te l'avevo tarato a 100 metri, sì. giusto? Ok, quindi lo rimettiamo a 100 metri. Boh, direi che quindi l'accessoristica ne abbiamo parlato, dei caricatori che ne abbiamo parlato. Possiamo dire due cose sulla ricarica. L'unica cosa che sento di consigliare, purtroppo, è di usare la NH120. La VitaWarrior 120, perché abbiamo visto che abbiamo provato a ricaricare con componentistica economica e abbiamo visto che con la Frex Purple escono delle cartucce troppo fiacche. Ci vuole l'N120 che è un po' più briosa, e chiaramente se si vuole sempre fare una ricarica da prestazioni, perché diversamente abbiamo visto che su questo calibro la ricarica non hai dei gran margini. No, neanche un po'. Di risparmio, se la fai per risparmio, ma neanche, perché mi ricordo che abbiamo fatto i conti che senza contare i bossoli, perché se vai a contare i bossoli ci perdi, se devi comprare i bossoli ci perdi. Se riesci a usare i bossoli a costo zero, abbiamo visto che usando la N120 e le palle della Partisan, che sono quelle che trovi a meno in assoluto, che sono comunque 20 centesimi a palla, le pagare 19, ma avevi dovuto 19 centesimi a palla, ma avevi dovuto prendere il bulk da 2000 palle, mi pare, da 1000 palle, due sacchi da 500. Dov'è che le avevi prese? A San Marino? No, le avevo prese a Brescia all'armeria Gunbank. Andateci amici. E lì si riesce a fare un 36 centesimi a cartuccia, comparato con i 40-45 del surplus. Quindi, cioè, se lo fate per un motivo economico, cioè, potete anche evitare la fatica. Se lo fate perché vi fa schifo usare il surplus corrosivo, allora è un altro discorso. Però ripeto, il surplus va benissimo, perché questo surplus cinese qua è veramente preciso. Quindi direi che finché c'è il surplus a quelle cifre che si trova attualmente, direi che si può continuare a amici, usare se quello. avete delle ricette per la ricarica con palle ramate, passatele, scrivete, fate quello che dovete, perché voglio provarle. Le hanno provate nell'SKS? Non me lo ricordo. Okay. Proviamo, dai, consigliateci qualcosa con palle ramate e una Frex qualsiasi. Vogliamo risparmiare, vogliamo spendere meno. Va bene, allora direi che abbiamo detto più o meno tutto. È un bel esemplare, raro, giusto per concludere, perché non è che ne abbia mai visti tanti di questi qua. È stato un caso fortuito trovarlo. È stata una botta di culo da un privato che non gli serviva più, anzi non si fidava a spararci, che diceva che secondo lui la roba cinese scoppiava, e quindi te l'ha dato anche a niente, tra l'altro. Sì. Ha avuto culo. Sì, una cosa, quasi 500 euro. Con i caricatori e tutto? Sì, con un paio di caricatori. Ok, perfetto. Allora ragazzi, direi che per stasera abbiamo concluso. E direi che da Cook e da Max è tutto. Mettete il like alla pagina e andate a cercare la nostra pagina su Instagram e Facebook. Ragazzi, buona serata. Ciao.